Il numero che hai raggiunto non è in servizio. Nic, sei che è tardi. Io non mi odiasco. Io chissero volvere attra, però sto aca, detras tuyo. Date una volta e mi va a saperti. Cia voglia. Ediccio. Sono loco per ti, America. Io vorrei traere una mujer plasera. Che il nome sia Martì. Che il nome sia Martì. Sono loco per ti, di amore. Tenga come colore la scuola blanca di Latinoamèrica. E il cielo come bandera. e al cielo come bandera sono il loco porti a America sono il loco porti a America Ciao Flore, ti aspettavo mi chiamo Santo Ciao Ma tu stai operando e fai tu? Come vedi è un grande avvenire dietro le spalle Ah, mi gustano molto stas Questa è una nave degli gnomi Questi invece sono alieni, cavalieri in cerca di libertà Ma vieni che ti mostrano il giardino Tu vivi qui? Sì, è il mio erbo da pensionato, un mondo di colori E quella che cos'è? Questo è l'ombrello della pace Cioè, vedi, la Marilyn sono le vittime di questa guerra infinita tra gli uomini Ma gli altri dove sono? Sono sulle colline, pochi chilometri da qui E là che Rocco e Antonio si sposano E tu non vai al matrimonio? Ti aspettavo, no? Però io non amo le cerimonie Ti dirò, preferisco la festa Lo so, però io devo andare per forza perché Nick sarà già molto arrabbiato Andiamo infatti Ma non hai un altro abito E il matrimonio è pur sempre un'occasione particolare Lo so, però ho anche perso lo zaino Guarda, è una storia molto lunga Me la racconterai poi in auto Vieni, prima voglio darti una cosa Vieni con me Che schianto Grazie, santo, è super lindo E le scarpe? No, non ho le scarpe Allora ci vorrò di voler partire Ah no, esperami, carterita Chloe Andiamo, è ora di partire Arriva Santo, che ora hai detto che è il matrimonio? Alle cinque Alle cinque Sì, senti il toro nell'arena E che ora sono adesso? Sono le cinque e mezza Però è tardissimo Ma stai tranquilla che arriviamo Dobbiamo andare più veloce, santo Passi il passo dai cinque e sessanta Las metti di angosciarsi Te lo prometto Ok Dai vai vecchia carriola Andiamo avanti perché non siamo mai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti